Grazie a tutti Subito il Nola in avanti Lardò tutto dietro Palla in aria Pericolo Palla laterale Ha sbagliato una parte Possiamo dire pure che ha sbagliato Il Nola dall'altra Ma è stato bravo comunque Rizzitano A deviare il calcio d'angolo Queste squadre ormai giocano a viso aperto Non c'è fallo Tiene la palla per sempre Fanno un sacco di errori Anche stavolta Errore di De Pascalis in chiusura In qualche modo esce il Nardò In Giano E Pascalis Una ripartenza pulita Finalmente Il Nardò E Remateng La volta è chiuso Squadre lunghe Guarda direttamente a Rizzitano Non c'è fallo Non c'è fallo Succhiere Remateng Ripartenza Nola Di Pascalis Lascia dietro il pallone Alla in aria Attenzione Persiente deve prendere sto pallone Lo mette in una zona di nessuno Non ne approfitta ancora il Nola Palla cross in aria Dall'altra parte E niente In Alba non ci arriva Sempre Nola Sempre Nola Attenzione A coprire Alla in aria Cade a terra Da solo Trovate Tradizione Palla Rizzitano Di Mugno In Giano Per te palla Fora Nola Alla fuori Calcio d'aria Calcio d'aria Gigante guadagna palla Lampo che ha rischiato Succhi d'aria Succhi d'aria Trossi d'aria Barriale Verzienti Lottano Alla Aveglio Verzienti Ancora pallone in aria Arriva Di Pascalis Ma è calcio No è rimesso dal fondo Rimesso dal fondo Affiora la stanchezza Ma in tutte e due le squadre Sulla gambe di tutte e due le squadre Tocate molto più stanche Più lente Più annebbiate Ma ancora c'è tanto da lottare Cassano Attenzione Cassano Dà un pallone Assurdo Arrizzitano Col ginocchio Rinvio Rimateca per Mingiano Niente da fare Mingiano Mai un contrasto Vinto da Mingiano Quanto avvince un contratto Mingiano Mi telebola Mi telebola Poi il nudo Lo sai Che ne va a Deng Perzienti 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 Entra in aria Paragra Pervento di Bolognese Poi di Keremateng Ardò non riesce a liberare Palla in aria Calcio d'angolo Battuto Palla in aria Mischione Di testa a cuaro Forza in ga del Nola Ardò tutto dietro Ancora palla lunga Intuffo Centone Ancora no Palla che si impenna Sbagliata Fuori di messa Per il Nardò Di Kante L'ultimo sforzo Per evitare Il rimanere in piedi De Pascalis E dal lato suo Continua ad arrivare I palloni Poi Campanile in aria Pallone pericoloso Gigante Spazza Nardò non c'è Tutto dietro Un altro poco Mi telefoni E niente Ancora no Pallone pericoloso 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 Grazie Perzienti Perzienti E ne vanno Giustamente Non lo vede lui Non lo vede lui A un passo E' un successo E' un successo E' un successo Non è che spiove Attenzione Paolo E poi Contrasto Di Centone Che sicuramente A livello difensivo Ha giocato bene Insiste il Nola Alla in aria che spiove Arriva alle Perzienti E finisce Finisce Finisce